Da adesso Punta Bianca è ufficialmente riserva naturale, una vittoria per le associazioni ambientaliste che si sono battute per lo stop alle esercitazioni militari, la tutela e la valorizzazione di questo sito. Dal tavolo nazionale del centrodestra è emerso il no alle dimissioni anticipate di Musumeci. In Sicilia non ci sarà l'election day. Intervento del deputato agrigentino Sodano, la maggioranza Draghi esiste ancora e ha ucciso l'acqua pubblica. 34 anni fa veniva ucciso dalla mafia il commissario Montana. L'ex boss Bruscar sarà sottoposto a sorveglianza speciale. Stop alle chiamate commerciali indesiderate, basta iscriversi al registro delle opposizioni. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Inserita nel piano regionale dei parchi e delle riserve naturali, la riserva Punta Bianca Montegrande Scoglio Patella ha un'estensione di 437 ettari e ricade nei comuni di Agrigento e Palma di Montechiaro. È una grande vittoria per le associazioni ambientaliste che si sono battute per la tutela e la valorizzazione di questo tratto di costa. Il nostro direttore Arturo Cantella. È arrivata finalmente la notizia ufficiale: Punta Bianca, Montegrande, Scoglio Patella sono state inserite nel piano regionale delle riserve naturali della regione Sicilia. Con una nota del dirigente del servizio dell'assessorato regionale al territorio e ambiente, Francesco Picciotto, indirizzata al sindaco di Palma di Montechiaro, Stefano Castellino, è stato reso noto formalmente il riconoscimento e l'inserimento di una delle aree più belle della Sicilia, a cavallo dei territori tra Agrigento e Palma di Montechiaro, nel piano regionale dei parchi e delle riserve naturali. Un traguardo importante, afferma il primo cittadino palmese Stefano Castellino. Stiamo parlando di un'area di oltre 400 ettari che sarà da un lato tutelata e valorizzata e dall'altro lato aprirà le porte a una nuova forma di economia e di sviluppo turistico sostenibile. A tal fine, conclude il primo cittadino di Palma di Montechiaro, ringrazio il presidente della regione Musumeci, l'assessore Cordaro, che hanno accolto l'importante richiesta del territorio. Altresì un ringraziamento al presidente della commissione ambiente, onorevole Giusy Savarino. Il sindaco Castellino ora spera che si attivi velocemente la riserva terrestre e si possa istituire la riserva marina, che già da tempo è stata chiesta dal comune e che mi pregio di rappresentare. Soddisfazione viene espressa anche dal primo cittadino di Agrigento, Francesco Miccichè, che afferma come è una grande vittoria che faccio mia. Fin dal mio insediamento mi sono impegnato per raggiungere, unitamente al sindaco di Palma di Montechiaro, questo obiettivo fondamentale per lo sviluppo ecosostenibile del sito, che potrà certamente incrementare l'offerta turistica del nostro territorio. Ringrazio anche il presidente della regione Musumeci, il presidente della commissione ambiente Savarino e l'assessore al territorio e ambiente Cordaro. Esprime il suo plauso anche il presidente della commissione ambiente, onorevole Giusy Savarino, che afferma come dopo 46 anni Punta Bianca, Montegrande e Scoglio Patella diventano riserva naturale. L'inserimento, continua la Savarino, di quest'area strabiliante bellezza all'interno del piano regionale dei parchi e delle riserve naturali è il culmine di un percorso e di un traguardo straordinario per il mio territorio. Savarino conclude dicendo: sono felice e orgogliosa del lavoro che abbiamo svolto in Commissione Ambiente, che mi onoro di presiedere. Anche la DMO Distretto Turistico Valle dei Templi plaude all'inserimento di Punta Bianca, Montegrande e Scoglio Patella nel piano regionale delle riserve naturali della regione siciliana. Punta Bianca, dichiara l'amministratore della DMO, Fabrizio Lagaipa, è senza tema di smentita uno dei luoghi che meglio incarna lo spirito della Costa del Mito, caratterizzata da una riviera in gran parte selvaggia e incontaminata, costellata da siti archeologici che richiamano la più affascinante mitologia. È per questo che nelle scorse settimane la DMO, con Mare Vivo e Mare Amico, ha inaugurato la segnaletica turistica realizzata proprio dal distretto turistico Valle dei Templi, che punta a semplificare e a crescere la fruizione e la valorizzazione della riserva naturale. Il tavolo nazionale del centrodestra ha detto no alle dimissioni anticipate di Musumeci. Le elezioni regionali non saranno accorpate alle nazionali il 25 settembre. Il voto per il rinnovo del Parlamento siciliano e l'elezione del presidente della regione sarà in calendario il 20 novembre. Vediamo. La corsa alla regione non avverrà con un election day il 25 settembre.
Per una volta Fratelli d'Italia e gli altri partiti del centrodestra si trovano d'accordo su qualcosa. Non è opportuno andare a dimissioni anticipate di Musumeci per accorpare le regionali alle politiche. Lo avrebbe detto informalmente anche Giorgia Meloni, invitando Musumeci a evitare le dimissioni, tempi troppo stretti e soprattutto ulteriori tensioni fra i partiti della coalizione nel momento sbagliato. Il no alle dimissioni anticipate del governatore della Sicilia nasce dall'esigenza di Meloni di tenersi le mani libere per le regionali e non dover scambiare la candidatura di Musumeci con altro, ma anche dalla convinzione che le politiche consacreranno Fratelli d'Italia primo partito della coalizione, cosa al momento sancita solo dai sondaggi. Se così sarà, i rapporti di forza saranno cambiati e le scelte nelle 3 regioni calde si faranno alla luce di numeri nuovi. Così il tavolo nazionale di coalizione ieri ha deciso di non affrontare il tema delle elezioni regionali, soprattutto sulla Sicilia, dove resta pendente il tema del mandato bis per Nello Musumeci, su cui insiste la Meloni. Il tema non è stato trattato, ma secondo indiscrezioni si è scelto di accantonarlo perché le tensioni regionali avrebbero rischiato di far saltare i nervi e rendere impossibili le già difficili trattative. Accantonate le regionali, invece, un accordo è stato trovato. La maggioranza Draghi esiste ancora oggi e ha appena ucciso l'acqua pubblica, così afferma il deputato nazionale agrigentino del gruppo misto Michele Sodano, che spiega: molti pensano che con le Camere sciolte sia terminata la rovinosa attività del governo Draghi. Non è così. Movimento 5 Stelle, Lega, Partito Democratico, Forza Italia e Italia Viva hanno appena approvato tutti insieme l'articolo 8 del decreto concorrenza. Vediamo. Sodano, vuole parlare. Prego, onorevole. Grazie Presidente, certo che voglio parlare. Innanzitutto la notizia è che alle 16:51 del 26 di luglio, in piena campagna elettorale a Camera sciolte, la maggioranza Draghi esiste ancora e sta votando in maniera compatta questo decreto concorrenza. Si parla di materie molto sensibili, no? E questo mio ordine del giorno interviene proprio su un articolo 8 che il collega Vianello ha cercato di emendare, perché oggi, grazie allo strapotere di questi poteri finanziari rappresentati da Draghi, che tutto questo Parlamento italiano, quasi tutto, ha deciso di accogliere, di sostenere, noi ancora una volta, anzi voi, permettetemi di dire, perché ognuno qua si prende le proprie responsabilità, fate in modo che il referendum, mi faccia parlare Presidente, la prego, è uno degli ultimi interventi su un tema sensibile, grazie. Ha un minuto, onorevole, nessuno, non mi pare di aver fatto, le ho segnalato che stava avvicinandosi al minuto e doveva terminare, né più né meno. Noi interveniamo, non vi scaldate vi prego, sull'esito di un referendum, quello del 2011, in cui i cittadini italiani hanno decretato che vogliono l'acqua pubblica. Adesso con l'articolo 8 sarà impossibile, sconveniente per i comuni di tutta Italia avere il servizio idrico in house, perché dovranno dimostrare la convenienza, dovranno giustificare. Se chiudi un minuto, se no dopo Presidente, se in un secondo, se no dopo 1 minuto e 37. Ma neanche un minuto per poter dire una cosa come questa. È oltre di 40 secondi. Che ognuno si prenda le proprie responsabilità, almeno visto che siete in campagna elettorale, mostrate ai vostri cittadini da che parte state. Abbiamo capito il senso del suo intervento, la ringrazio. Pongo in votazione l'ordine del giorno 36 dell'onorevole Sodano, parere contrario del governo, alla votazione aperta. Mafia, confiscati 23 milioni di euro a imprenditore vicino alla STID. La confisca riguarda un imprenditore del settore dell'imballaggio dell'ortofrutta. Il nostro direttore Arturo Cantella. Beni per oltre 23 milioni di euro sono stati confiscati dalla Guardia di Finanza di Catania a Giovan Battista Puccio, un noto imprenditore di Vittoria in provincia di Ragusa del settore dell'imballaggio dell'ortofrutta. Il provvedimento è stato emesso dal Tribunale Teneo su richiesta della locale DDA e dispone anche per l'uomo la sorveglianza speciale per 3 anni con obbligo di soggiorno nel comune di residenza. Secondo l'accusa, Puccio, condannato per rapina, lesioni personali e tentata estorsione aggravata e continuata, sarebbe storicamente vicino all'associazione mafiosa della Stidda e grazie al suo appoggio è riuscito ad avere una posizione dominante nel mercato degli imballaggi dei prodotti ortofrutticoli. La Procura di Catania ha ritenuto che la società
e imprese individuali facenti capo a Puccio sono state frutto della condotta illecita dell'imprenditore che le ha gestite con metodo mafioso, incrementandone in tal modo la capacità di penetrazione e condizionamento nel mercato. Il provvedimento di confisca è basato su indagini del GICO, del nucleo della Guardia di Finanza di Catania, riguarda 8 società e imprese individuali, un fabbricato commerciale, 2 auto, un motoveicolo e rapporti finanziari intestati o comunque riconducibili allo stesso imprenditore Puccio. 2 aggressioni in centro a Palermo da parte di una banda di ragazzine. La prima è avvenuta lo scorso martedì in via Maqueda. 3 giovanissime hanno aggredito una coetanea picchiandola e strappandole il telefonino. La rapina non si è compiuta per l'intervento di un giovane senegalese che avrebbe assistito alla scena e ha bloccata una delle ragazzine recuperando il telefonino. All'episodio hanno assistito diversi testimoni. In questo caso non è ancora chiaro se dopo l'aggressione siano state avvertite le forze dell'ordine. La seconda aggressione si è verificata in via Ruggero VII ieri pomeriggio. Anche in questo caso in 3 hanno picchiato una giovane con calci e pugni. In soccorso alla vittima sono arrivati diversi passanti. La giovane, raccontano i testimoni, non conosceva le ragazze che l'hanno picchiata, stava passeggiando e le 3 si sono avventate contro di lei senza alcun motivo. In quest'ultimo caso sono stati chiamati i poliziotti che indagano. Gli agenti stanno visionando le telecamere per cercare di ricostruire quanto accaduto e risalire alla baby gang. La vittima di questa seconda aggressione è rimasta per lunghi minuti a piangere, circondata da tanti passanti che cercavano di rincuorarla. Il Tribunale del Riesame di Agrigento, presieduto da Alfonso Malato, ha confermato il sequestro del Maddalusa Lounge Beach, compreso il terreno su cui sorge. I sigilli sono stati apposti dal personale della sezione Polizia Giudiziaria della Procura di Agrigento per le ipotesi di reato di costruzione abusiva su area vincolata, violazione del Codice dei Beni Culturali e del Paesaggio e occupazione abusiva di demanio marittimo. È stata sequestrata anche un'area di circa 900 metri quadrati costruita da uno sbancamento per la costruzione di un bed and breakfast e per ricavare un parcheggio. Adesso, come ordinato dalla Procura, i titolari della struttura balneare dovranno procedere alla rimozione delle opere abusive e al ripristino dei luoghi. Il 28 luglio del 1985, a 34 anni, veniva assassinato dalla mafia a Porticello il commissario della Polizia di Stato Giuseppe Montana, detto Beppe, che soltanto 10 giorni prima dall'agguato aveva portato a termine il suo ultimo blitz a Buonfornello, arrestando una decina di mafiosi. Il giovane commissario agrigentino, stretto collaboratore del giudice Rocco Chinnici, e la squadra mobile di Palermo avevano ottenuto grandi risultati nella lotta a Cosa Nostra. I dettagli nel servizio. Domenica 28 luglio 1985, precisamente 37 anni fa, venne ucciso da Cosa Nostra il commissario Giuseppe Montana, poliziotto della Catturandi di Palermo, la squadra che lavorava per arrestare mafiosi ancora latitanti. La sera il commissario si trovò a Santa Flavia, a pochi chilometri da Palermo. Beppe, dopo una gita a bordo del motoscafo Speedy al Sud, scese a terra e venne raggiunto dai colpi di una 357 Magnum e di una calibro 38. I sicari gli spararono in faccia davanti alla fidanzata Assia e agli amici, lasciandolo in un lago di sangue. La sua eliminazione avvenne in un contesto storico estremamente peculiare. I giudici del pool antimafia Paolo Borsellino e Giovanni Falcone stavano preparando l'istruttoria al maxi processo che vide a giudizio tutti i pezzi da 90 della mafia siciliana. Furono proprio le rivelazioni di Tommaso Buscetta che portarono all'arresto di oltre 600 mafiosi del famoso Maxi Blitz di San Michele. Nell'operazione si distinse proprio Giuseppe Montana, nativo di Agrigento, che arrivò a Palermo all'indomani dell'omicidio del generale Carlo Alberto Dalla Chiesa. Ciò che rese Montana un investigatore di spicco fu anche la sua idea di costruire un team speciale per scovare latitanti, e la cosa funzionò. Vennero infatti arrestati la maggior parte dei 475 mafiosi finiti in galera su disposizione del pool antimafia. Beppe Montana arrivò a Palermo nel 1982 durante la seconda guerra di mafia, che vide corleonesi di Totorino e Bernardo Provenzano da una parte e dall'altra i boss palermitani Stefano Bontade, Totuccio Inzerillo e Rosario Riccobono.
Fu a Palermo che insieme al vicequestore Ninni Cassarà Montana fondò la sezione catturandi della squadra mobile, che aveva come unico scopo quello di arrestare i boss. Il commissario lavorò con una decina di ragazzi, tutti giovani e motivati. La squadra di Beppe era unita, di alto livello, disse il fratello di Beppe, Dario Montana, formata alla scuola di Cassarà. Facevano sacrifici personali, pagavano affitti di appartamenti che utilizzavano per compiere appostamenti, andavano in giro senza armi in borghese per ascoltare ogni sussurro, non sottovalutavano alcuna notizia. Spesso i ragazzi di mio fratello, commenta Dario Montana, andavano alle feste di paese, magari abbordavano anche delle ragazze per avere informazioni utili per conoscere il territorio. Montana e Cassarà misero su non solo una squadra specializzata in cattura di latitanti, ma elaborarono un nuovo modello investigativo infallibile. Infatti ebbero risultati significativi, come con l'operazione a Bonfornello del 1984 nel Palermitano, dove erano stati arrestati un boss latitante e 2 mafiosi con posizioni di rilievo insieme a 7 affiliati. Tra i criminali catturati durante la sua carriera in polizia anche gli assassini di Rocco Chinnici e del generale Carlo Alberto Dalla Chiesa, ucciso nel 1982 insieme alla moglie Emanuela Setti Carraro e all'agente Domenico Russo, oltre ad aver eseguito diverse attività investigative insieme a Giovanni Falcone e Paolo Borsellino. Montana riuscì anche a scoprire numerose raffinerie di droga e depositi di armi insieme a Cassarà e Calogero Zucchetto. Quest'ultimo andava in giro nelle borgate palermitane con il suo motorino a caccia di latitanti o di chi potesse fornirgli informazioni. Per questo fu assassinato da 2 killer di Cosa Nostra il 14 novembre dell'82. Il commissario contribuì anche a stilare il famoso rapporto dei 162, il primo vero tentativo di delineare una mappa aggiornata di Cosa Nostra e degli equilibri in via di definizione a seguito dell'avvio dell'ultima guerra di mafia. Gli indiziati furono 161 affiliati, tra cui il boss Michele Greco, legati tra loro e facenti parte di diverse famiglie della città e della provincia. I colpi inferti a Cosa Nostra stavano sempre più aumentando, così la mafia dovette correre ai ripari, eliminando i fautori di questa rivoluzione investigativa, come accaduto in passato con Boris Giuliano. L'omicidio di mio fratello, come quello di altri investigatori, è un delitto politico mafioso, decretò Dario Montana, perché un poliziotto può essere ucciso durante una rapina, ma in questo caso la sua eliminazione ha come obiettivo la distruzione di un patrimonio investigativo. Bisognerà aspettare il 1994 per sapere quale fosse il movente dell'omicidio di Montana e in parte quello di Ninni Cassarà. Il pentito Francesco Marino Mannoia, fratello di Salvatore, rivelò che i 2 delitti furono pilotati da una talpa di Cosa Nostra negli uffici della polizia e sempre grazie alle sue dichiarazioni vennero condannati all'ergastolo per l'omicidio di Montana Totò Riina, Michele Greco, Francesco e Antonio Madonia, Bernardo Provenzano, Bernardo Brusca, Raffaele e Domenico Ganci, Salvatore Buscemi, Giuseppe Vincenzo Galatolo. Fine pena mai anche per l'esecutore materiale del delitto, Giuseppe Lucchese. L'ex boss Giovanni Brusca, da anni collaboratore di giustizia, scarcerato un anno fa dopo 25 anni, sarà sottoposto a sorveglianza speciale perché ritenuto socialmente pericoloso. Vediamo. L'ex boss Giovanni Brusca, da anni collaboratore di giustizia, scarcerato un anno fa, sarà sottoposto alla sorveglianza speciale, poiché ritenuto socialmente pericoloso dalla sezione misure di prevenzione del Tribunale di Roma. La scarcerazione di Brusca, l'uomo che azionò il telecomando a Capaci e che uccise il piccolo Giuseppe Di Matteo, autore di decine di omicidi, venne accolta da violenti polemiche. L'ex boss fu liberato per espiazione della pena dopo 25 anni dal suo arresto, ma un dato oggi è certo, oltre che condivisibile, dei più è ancora socialmente pericoloso Brusca, tanto che il questore di Palermo chiede ed ottiene per il collaboratore di giustizia la sorveglianza speciale, con una serie di limitazioni di quella libertà personale che l'ex boss di San Giuseppe Jato aveva riconquistato alla fine del maggio 2021. Secondo quanto si apprende, Brusca avrebbe infatti dato segni di possibile ritorno a frequentazioni di pregiudicati e di vicinanza ad ambienti criminali, cosa che ha fatto scattare la richiesta del questore Leopoldo Laricchia. Ora sarà sottoposto ad obblighi di firma, non potrà uscire di sera e prima di una certa ora al mattino
mattino e gli sarà vietato in maniera assoluta incontrare gente con precedenti penali. Ho riflettuto e ho deciso di accettare di rilasciare questa intervista. Non so dove mi porta, cosa succederà, spero solo di essere capito. Ho deciso di rilasciare questa intervista, uno, per fare i conti con me stesso. È giusto che sia arrivato il momento ritengo che sia arrivato il momento di metterci la faccia, anche mi dispiace di non poterlo fare per motivi di sicurezza, ma è nello spirito e nell'anima di farlo e di fare con me stesso, e grazie a questa opportunità di poter chiedere scusa, perdono a tutti i familiari delle vittime a cui ho creato tanto dolore e tanto dispiacere. Ho cercato di dare il mio contributo il più possibile e dare un minimo di spiegazione ai tanti che cercano verità e giustizia. E chiedo scusa principalmente a mio figlio e a mia moglie, che per causa mia hanno sofferto e stanno pagando anche indirettamente quelle che sono state le mie scelte di vita, prima da mafioso e poi da collaboratore di giustizia, perché purtroppo nel nostro paese chi collabora con la giustizia viene sempre denigrato, viene sempre disprezzato, quando invece credo che sia una scelta di vita importantissima, morale, giudiziaria, ma soprattutto umana, perché consente di mettere fine a questo, io chiamo Cosa Nostra una catena di morte, una fabbrica di morte, né più e né meno. L'ho sempre chiamata, quando mi è capitato di fare processo, un'agonia continua. È possibile iscriversi al registro pubblico delle opposizioni per richiedere di non ricevere più comunicazioni commerciali sia sul numero fisso sia sul mobile. Se non rispettano le nuove procedure, gli operatori rischiano multe fino a 20 milioni di euro. Arturo Cantella. Da ieri 27 luglio qualunque numero di telefono italiano potrà essere iscritto al registro pubblico delle opposizioni, il servizio gratuito che permette di non ricevere più telefonate pubblicitarie. Finora poteva essere fatto solo con i numeri fissi, ma un decreto del Presidente della Repubblica, entrato in vigore lo scorso 13 aprile, ha incluso anche i telefoni cellulari. Le società di telemarketing, quelle che propongono la pubblicità per via telefonica, hanno così l'obbligo di adeguarsi alla nuova normativa entro fine mese. Dovranno cioè smettere di contattare i potenziali clienti che avranno inserito il loro numero nel registro e tolto quindi la propria autorizzazione. Ci sono però perplessità sul fatto che la nuova norma possa risolvere definitivamente il problema. Secondo la legge i call center possono contattare qualsiasi numero telefonico, ma solo se hanno ricevuto il consenso da parte dell'utente che ne è il proprietario. Il problema è che ottenere il consenso è semplicissimo, la richiesta è contenuta in molti dei moduli che bisogna compilare per l'accesso ai vari servizi, dall'iscrizione in palestra all'attivazione di una carta punti di un supermercato. Spesso viene accettata distrattamente o senza troppa consapevolezza dalle persone che poi hanno idea di come poter annullare quella scelta. Con la nuova iscrizione al registro delle opposizioni una persona potrà cancellare tutti i consensi pregressi che ha dato nel corso degli anni e le chiamate non desiderate diventeranno illegali. Entro 15 giorni sarà anche possibile scrivere il numero più volte per eliminare autorizzazioni date inavvertitamente dopo la prima iscrizione. Le aziende di telemarketing avranno accesso a una serie di servizi per verificare quali numeri hanno chiesto il blocco delle chiamate e quelle che non rispetteranno il nuovo regolamento potranno ricevere multe fino a 20 milioni di euro. Resteranno possibili solo le telefonate da parte di quelle aziende con cui si ha un contratto attivo o con cui lo si aveva fino a 30 giorni prima di iscriversi al registro. Per esempio, una persona potrà continuare a ricevere le telefonate dal proprio operatore telefonico per 30 giorni dopo aver dato l'eventuale disdetta. Ci sono 3 modi per iscrivere il proprio numero
di telefono al registro delle opposizioni, compilando un modulo sul sito del servizio, chiamando il numero verde 800 957 766 da fisso, 06 42 98 6411 da mobile, oppure inviando un'email all'indirizzo iscrizione@registrodelleopposizioni.it con allegato un modulo apposito che si trova sul sito. La norma era attesa da tempo e la sua approvazione ha avuto un percorso molto lungo e laborioso. Il registro pubblico delle opposizioni era già stato istituito nel 2010 con un decreto del Presidente della Repubblica, ma per molti anni aveva riguardato solo i numeri fissi. I telefoni mobili erano rimasti esclusi in maniera piuttosto sorprendente, visto che ormai da tempo sono più utilizzati dalle persone e più coinvolti dalle chiamate promozionali dei call center. Simonetta Agnello Orbi, avvocato e affermata scrittrice palermitana con cittadinanza italiana e inglese, ospite della settimana della cultura di Cammarata. Vediamo. Tra le tante iniziative culturali in atto a Cammarata, organizzate dal Comune e dalla locale Proloco nell'ambito della Settimana della Cultura aperta lo scorso 22 luglio nell'antico percorso storico che si snoda tra la Chiesa Badia, la Torre del Castello, attraversando Palazzo Traina e lo stesso Palazzo del Comune, che si concluderà il prossimo 31 luglio, si è svolto ieri un interessante momento culturale che ha visto la presenza di Simonetta Agnello Orbi e Costanza Gravina presentare il loro ultimo scritto, da entrambi dal titolo Contentizza. L'iniziativa è inserita nel quadro degli incontri con le autrici, moderato da Agostino Tuzzolino. L'evento è stato seguito con molto interesse e gradito dal pubblico presente a Cammarata. La contentizza, noi siamo siciliani. Io ho saputo che al Salone del Libro di Torino dovete spiegare che cos'era la contentizza, vero? È così. Mentre noi, suppongo, essendo siciliani, sappiamo cosa sia la contentizza. Alziamo la mano, sappiamo cos'è una contentizza? È così? Chi comincia? Comincia Costanza. Sì. Non so se... Sì. Buonasera a tutti, è veramente un piacere essere qui con voi stasera in questa meravigliosa cornice a parlare di contentizza. La contentizza è appunto una parola del linguaggio siciliano a noi molto cara, che non ha una traduzione in italiano, infatti spesso ci siamo ritrovate a doverla raccontare, a doverla spiegare. Noi in questo libro le abbiamo voluto dare un nostro significato e abbiamo usato questo termine come una sorta di guscio, una scatola, all'interno della quale abbiamo messo tutti i nostri racconti, che siano di vita vissuta insieme, dei racconti di famiglia, che hanno questo filo conduttore appunto di contentizza. Io l'ho immaginato come se fosse una passeggiata e voi vi parlate, ognuno si trasmette i ricordi dell'altro. Naturalmente Simonetta i ricordi ancora più in là nel tempo, ma sempre vivi. Sì, passeggiata, ma io ero a Londra e lei era in Sicilia, perciò erano telefonate. Perché era il periodo del lockdown. Sì, e poi perché? Perché viviamo in posti diversi. Costanza lavora, anche ora io vengo da Moselle, viene da Palermo. La contentizia è uno stato d'animo, è un modo di vedere la vita, è un modo di cercare di godere della vita e che si possa fare sempre, in qualsiasi momento, in qualsiasi posto, in qualsiasi situazione e a qualsiasi età. La contentizza di un neonato quando uno gli massaggia le mani è una cosa bellissima, di un neonato, non sa comunicare ancora. Certo, poi si torna alla contentizza del neonato quando diventa vecchissimo e perde tanto, e si può anche fare allora. E poi ci sono le contentizie fisiche, il carezzare il velluto. Io amo molto il rammendo, non chiedetemi perché. Ricamo, ma non benissimo, ma ricamo. Invece secondo me rammendo bene, anche perché nessuno li vede, che spesso devo coprirli eccetera, i pantaloni dei miei figli, tutto quello che è rotto. Ecco, il rammendo per me è contentizza, perché unendo due lembi di un pantalone, perché mio figlio ha fatto cadere non so che cosa, uno pensa anche a rammendare un'amicizia,
un bisticcio che forse non valeva la pena. Ecco, e questo dà contentizza. E la contentizza si trova dovunque, sempre, se si vuole, ci fa sempre compagnia, è veramente cercarla. Io l'ho scoperta durante il coronavirus, ero chiusa in casa a Londra, uscivo una volta alla settimana a fare le commissioni e basta. Io ho un figlio malato, una volta alla settimana andavo a piedi a casa sua, mi fermavo al cancello, lo chiamavo a telefono, lui apriva la porta di casa che era nel giardino, ci salutavamo. L'altro figlio mi portava alle commissioni perché era sano, ma non c'erano rapporti fisici, non c'era un bacio, una carezza, non doveva esserci. E io ho cercato la contentizza della mia vita da sola e ce n'è tanta. Mi sono dedicata alle piante del mio balcone, c'avevo il rosmarino, c'avevo il geranio, ma ci cresceva tutto. E la contentizza fa bene a tutti. E notavo stranamente che avevo un gatto in casa, che il mio gatto mi seguiva ed era contento anche il gatto. Sono cose strane, ma la sentono, queste cose passano. Da un essere umano all'animale gatto che non doveva esserci perché non era permesso, un po' complicato. Un po' complicata una cosa. Mentre in quel periodo la sua contentizza? Nel periodo del lockdown, Sì. è stato un periodo di grandi privazioni per tutti, quindi come dice anche Simonetta, bisognava accontentarsi un po' delle piccole cose, di quello che ci capitava quotidianamente, delle cosuzze di ogni giorno, e alla fine la contentizza risiede proprio in queste piccole cose. Sta a noi riuscire a coglierle. Una delle contentizie di quel periodo del lockdown era andare a fare la spesa e incontrare in maniera quasi clandestina le mie amiche che abitavano in zona. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. L'associazione Agifar ha organizzato la serata farmaceutica al Giardino della Colimbetra della Valle dei Templi. Vediamo. Come nasce questo interessante convegno al Giardino della Colimbetra, il Giardino delle Essenze? Sì, nasce per festeggiare il 5° anno della pubblicazione della rivista bimestrale Teriaché, rivista che nasce all'interno dell'Associazione Giovani Farmacisti di Agrigento. Questa sera abbiamo voluto proporre in forma, diciamo così, raccontata direttamente dall'autore, il tema del Giardino delle Essenze, come se fosse un articolo della rubrica delle arti, che è una rubrica curata dal professore Papa all'interno della nostra rivista. La nostra rivista nasce con diciamo, l'idea di proporre ai lettori in un unico contenitore contenuti sia di natura scientifica che di natura culturale. Dobbiamo ringraziare il dottore Ignazio Nocera, farmacista, responsabile appunto di questa rivista altamente culturale dei farmacisti, dei giovani farmacisti di Agrigento. Perché questo matrimonio col Centro Regionale Sangue della Regione Siciliana e con gli assessorati della salute, gli assessorati regionali del turismo e anche quello della pubblica istruzione? Perché abbiamo una situazione molto seria per quello che riguarda il sangue in Sicilia. Soprattutto nelle tre aree metropolitane di Palermo, Catania e Messina abbiamo gravissime carenze di sangue, cosa che non si era mai registrata, si era registrata sì negli anni passati, ma mai con questa gravità. Ieri abbiamo avuto una riunione al Centro Nazionale Sangue e anche lì la situazione è molto seria, ci sono regioni dove la carenza di sangue è ancora più aggravata rispetto a quella che abbiamo noi siciliani. In Sicilia mancheranno per l'estate almeno 3.000 sacchi di sangue, bisogna che tutti i siciliani diano una mano, anche gli agrigentini, raccogliendo sangue, portando sangue al centro trasfusione di Agrigento e da lì, o anche quello di Sciacca, e da lì poi portarlo su Palermo o anche su Catania. Manca, qual è la motivazione? Soprattutto, e stasera ne parleremo, manca la fascia d'età che va dai 18 ai 45 anni. Abbiamo un decremento incredibile di donatori di sangue, ma non soltanto in Sicilia. Il problema riguarda tutta l'Italia, ma direi anche tutta l'Europa. Fatevi conto che il sangue manca anche nelle nazioni europee dove è a pagamento, cioè dove il sangue viene pagato, il che vuol dire che le nuove generazioni, che non sono state abituate a esercitare la vera libertà,
perché la vera libertà è responsabilità, essere responsabili davanti a se stessi, no? Per vivere una vita veramente felice, perché la felicità è figlia della responsabilità. Quindi perché qua? Perché Agrigento? Perché questo giardino? Perché Agrigento è terra di Magna Grecia, è la patria della Magna Grecia. Qui le generazioni passate hanno fatto delle cose straordinarie, il pensiero greco arriva qui ed esplode, diventa Magna Grecia, i latini fanno lo stesso, i greci ci hanno consegnato l'umanità, ci hanno consegnato l'anima, ci hanno consegnato le virtù, ci hanno consegnato il bonus di ragione. I latini ci hanno consegnato i sentimenti, ci hanno consegnato le leggi uguali per tutti, ci hanno consegnato che la cultura ha un valore notevolmente superiore all'istruzione. L'istruzione è imparare le cose a memoria, la cultura è capire perché quelle cose, il perché delle cose. Poi arriva il cristianesimo che ci consegna il concetto di persona umana, ci consegna l'intimità con Sant'Agostino e tutto il resto. Quello che bisogna fare è restituire ai ragazzi la bellezza di capire e comprendere chi sono loro come prima persona, cioè io sono nato, esisto, che storia sono venuto a raccontare in questo mondo, ma per poter far questo abbiamo bisogno non soltanto dei genitori, ma anche e soprattutto della scuola, degli insegnanti. Insegnante vuol dire segnante, insegnante dentro. L'insegnante è il docente, è colui che segna, chiara il terreno, il cuore del ragazzo, l'intelligenza del ragazzo, semina la cultura e da lì poi aspetta che questo seme germogli e che l'uomo diventi veramente maturo e libero. Università di Agrigento, la proclamazione dei laureati, scienze della formazione a Racalmuto e il progetto Cefal che collega l'Italia alla Tunisia nell'ambito dell'archeologia. Vediamo. Al via la fase di sperimentazione sul campo per gli studenti dei 3 corsi di formazione del progetto CEFE, l'archeologia pubblica. Dal 19 al 27 luglio i giovani italiani e tunisini si sono incontrati ad Agrigento per condividere momenti di formazione, di pratica, affiancati e guidati da docenti ed esperti di diverse discipline. Visita alla Valle dei Templi, a Reclaminoa, laboratori tematici, sessioni in aula, approfondimenti al Museo Archeologico Pietro Griffo di Agrigento, fino alle serate di cinema archeologico. Gli studenti, insomma, sono stati coinvolti in un ventaglio di attività studiate per lo sviluppo di competenze e professionalità che rispondono alle esigenze degli enti di gestione dei siti archeologici e delle aziende. Ieri, presso il Consorzio Universitario di Agrigento, la consegna degli attestati. Il progetto CEFEL è un progetto di cooperazione transfrontaliera finanziato nell'ambito del programma Italia-Tunisia 2014-2020. È un progetto che vede un partenariato ricco e composito che opera nel settore dei beni culturali con capofila il Consorzio Universitario, il Parco Archeologico della Valle dei Templi e l'Università di Palermo. E per il lato tunisino l'Istituto Superiore dei Mestieri, l'Istituto Nazionale del Patrimonio e l'Agenzia di Valorizzazione del Patrimonio. È un progetto che si occupa di archeologia pubblica e mira a creare nuove opportunità di lavoro e di sviluppo per i giovani che lavorano nel settore dei beni culturali, immaginandola proprio come leva di sviluppo di questo territorio comune a quello tunisino. Siamo oggi nella fase di sperimentazione, abbiamo ad Agrigento 40 ragazzi italiani e tunisini che insieme stanno lavorando sui siti oggetto del progetto Eracleamino e la Valle dei Templi per concludere le attività pratiche. A settembre ci sposteremo in Tunisia per la seconda parte delle attività formative e nel mese di settembre e ottobre saranno lanciati i prossimi corsi di formazione destinati alle imprese e agli operatori dei siti, con un grande forum nel mese di novembre di incontro fra gli stakeholders attivi sul territorio. Il progetto chiuderà nel mese di dicembre, avvieremo anche 2 start-up con dei bandi, quindi con dei microfondi per sostenere delle nuove realtà imprenditoriali fatte da giovani, speriamo dagli studenti che hanno partecipato al corso, e oggi è la giornata di consegna delle borse di studio qui al Consorzio Universitario. Oui. Mounir Fantar, coordinateur pour l'Institut National du Patrimoine de Tunis. Mon impression d'abord c'est que cette formation c'est vraiment une réussite sur le plan scientifique d'abord, mais je pense que l'esperienza è stata un'esperienza positiva non solo per la parte accademica, per la parte scientifica, ma soprattutto per la parte umana, per l'incontro che abbiamo realizzato in questi giorni fra i ragazzi tunisini e i ragazzi siciliani che hanno collaborato, hanno prima lavorato su Zoom, su piattaforma durante i mesi invernali e adesso si sono ritrovati quindi ad Agrigento. Per noi è una grande soddisfazione per il progetto, soprattutto sul lato umano.
Presidente, parliamo di questa iniziativa, questo avvio di cooperazione tra Italia e Tunisia, progetto CEFEL, oggi una data importante, la consegna dei diplomi. È la conferma della internazionalità di Agrigento, non solo nel settore dell'archeologia ma anche nel settore della imprenditoria, del turismo e della istruzione. Oggi si consolida ulteriormente un rapporto con la Tunisia, questa volta con il progetto CEFEL, ne abbiamo altri in corso. Oggi vengono consegnate le borse di studio più che i diplomi agli studenti italiani e agli studenti tunisini che in stretta collaborazione hanno fatto un percorso di studio sull'archeologia agrigentina e tunisina che non è finalizzata soltanto ad un processo di conoscenza e di approfondimento, ma che è finalizzata anche ad offrire opportunità di lavoro, tant'è che in prospettiva, prima della conclusione del progetto, prima del 31 di dicembre, si dovrà costituire una in Italia e un'altra in Tunisia, una start-up che impegni insieme imprenditori, studenti e operatori in una attività che sia strettamente collegata con la questione dell'archeologia, con la questione del turismo, con la questione dell'imprenditoria e con la questione più importante della proiezione di Agrigento in un futuro internazionale. Anche questo ci rafforza nell'idea che abbiamo visto bene con il sindaco nel candidare Agrigento a capitale italiana della cultura, perché quello che stiamo vivendo oggi è un momento di alto impegno culturale. Momento importante, la conclusione di un progetto con la consegna dei diplomi. Sì, oggi si conclude il progetto CEFEL, che è questo progetto trasfrontaliero che ha visto il consorzio universitario, l'Università di Palermo, il Parco Archeologico in partnership con altre università tunisine in un progetto che ha visto gli studenti impegnati in un progetto di archeologia pubblica. Questo è un primo progetto, si sta avviando un secondo progetto che si chiama Accademia, sempre sul fronte dei progetti trasfrontalieri che mettono insieme studenti universitari italiani e studenti tunisini. Questo nell'ambito dell'internazionalizzazione dei nostri percorsi di studio e quindi crediamo di avere centrato l'obiettivo anche grazie alla partecipazione di questi numerosi studenti che sono venuti a studiare i nostri beni archeologici in questi giorni. È un grande progetto, è una forma avanzata di integrazione tra l'Italia e gli altri paesi anche non comunitari. Già siamo quasi nella fase quasi finale, ci sarà poi una seconda fase dove i nostri ragazzi agrigentini e italiani andranno in Tunisia. Penso che per tutto sia ben riuscito, sia stato ben accolto da chi l'ha frequentato e devo fare anche i miei complimenti per chi ha impostato tutto e per chi naturalmente e per i docenti che li hanno seguiti. Il progetto CEFEL, di cui il parco è partner ed è invece capofila il consorzio universitario, è un progetto di formazione che nasce da un'idea fondamentale, che è quella che il patrimonio culturale possa essere fonte di occasione, possa offrire occasioni di lavoro e di lavoro innovativo ai giovani se i beni archeologici e i parchi soprattutto sono gestiti secondo criteri, modalità innovative e che si ispirano soprattutto all'idea dell'archeologia pubblica, cioè l'idea della condivisione e della partecipazione della collettività alla tutela, alla valorizzazione, alla fruizione del patrimonio culturale. Al via oggi presso la Fondazione Ciacia Racalmuto le prime proclamazioni dei laureati Scienze della Formazione, un corso che ha avuto un importante risultato e ha coperto tutti a 100 i posti a disposizione. Le interviste al presidente e al professor Gioacchino Lavanco, direttore del Dipartimento di Scienze Psicologiche, Pedagogiche ed Educazionali dell'Università di Palermo e al presidente del Consorzio Universitario Agrigentino, dottor Nenè Mangiacavallo. L'Università di Palermo oggi ha un momento di grande gioia che vuole condividere con tutto il territorio agrigentino. Lo condividiamo in particolare con la Fondazione Leonardo Sciascia, la prestigiosa fondazione che ci ospita, con l'amministrazione comunale di Racalmuto e con il consorzio Empedocle presieduto dall'onorevole Mangiacavallo che ha promosso questa iniziativa insieme all'università.
perché è un momento di gioia. Oggi noi laureiamo le prime 31 studentesse, dottoresse di scienza dell'educazione, di un corso che completa il primo corso della riapertura dei corsi di ambito educativo e formativo nella città di Agrigento, che hanno completato il loro percorso. È un momento quindi di festa, di grande soddisfazione per noi docenti, ma anche di grande gratitudine al territorio che ha risposto in modo eccezionale. Tutti dicevano sono corsi che non avranno esito. Abbiamo non solo raggiunto il numero massimo dei nostri 100 studenti, siamo già avanzatissimi sugli anni successivi, e questo risultato conferma la vocazione di questo territorio alla solidarietà e all'impegno sociale. Oggi abbiamo bisogno di educatori, queste sono leve fondamentali che riconoscono i bisogni della gente e lavorano accanto alle persone. In particolare ricordo che sono educatori che lavoreranno con bambini da 0 a 3 anni, quindi sostegno alle famiglie, alle amministrazioni pubbliche, alle strutture private, ma soprattutto un messaggio di attenzione al futuro, perché il futuro si costruisce laureando educatori, ma anche educando bambini sin dalla nascita. Quella di oggi è una festa per le laureate in scienze dell'educazione, per l'Università di Palermo, ma anche, se mi è consentito, per il Consorzio Universitario Empedocle di Agrigento, che ho l'onore di presiedere. È una giornata di festa anche per il Consorzio, perché è il coronamento e il riconoscimento di un impegno che è stato sostenuto dall'intero Consiglio di amministrazione. Non a caso il professore Gioacchino Lavanco, capo dipartimento all'Università di Palermo e anche consigliere di amministrazione del Consorzio. Abbiamo condiviso questo impegno, abbiamo creduto fermamente nel ruolo importante che il Consorzio può rivestire in una meravigliosa provincia come quella di Agrigento. Abbiamo puntato sulla terza missione, che tiene conto non soltanto della crescita culturale, ma anche di quella economica e sociale di questa provincia. È stata offerta oggi un'ulteriore occasione di attività lavorativa, si offrono nuove opportunità alle giovani laureate, perché il titolo che è stato conseguito permetterà loro, possibilmente già da domani, di poter accedere al mondo del lavoro. Un lavoro particolarmente delicato, quello di educatori, che, come è stato già detto, rappresenta un punto di forza in un processo non solo educativo in senso stretto, ma anche sociale, in collaborazione con le istituzioni pubbliche, con i tribunali, con il mondo della scuola e così via. Noi siamo fortemente motivati a continuare per questa strada. L'Università degli Studi di Palermo, il polo territoriale, sono in perfetta linea con quelle che sono le nostre idee progettuali. Riteniamo che può notevolmente aumentare la crescita del consorzio universitario, anche in funzione degli altri incarichi che sono stati conferiti, come ad esempio la gestione delle procedure per la candidatura di Agrigento a capitale italiana della cultura. E siamo particolarmente lieti di condividere con l'Università di Palermo la scelta di oggi come sede per la proclamazione, che è una culla della cultura. La Fondazione Sciascia, che è intestata non a caso per oggi ad un grande educatore prima che un grande scrittore. La Fondazione Sciascia, che rappresenta un punto di forza della nostra provincia e che purtroppo ancora non è stata adeguatamente valorizzata. Per cui, in stretta sintonia con il professor Lavanco, abbiamo ritenuto di prendere come una fava due piccioni. Da un lato rendere ancora più autorevole e sontuosa la cerimonia di proclamazione, dall'altro contribuire, sia pure in misura limitata, alla crescita e alla valorizzazione di questa meravigliosa fondazione, che merita l'attenzione non solo nazionale ma anche internazionale. Aeroporti, vertice regione siciliana e Ryanair, c'è il servizio. A Dublino si è scritta una bella pagina di storia per l'aeroporto di Trapani Birgi, che getta le fondamenta per un futuro solido basato anche su una forte intesa con la compagnia aerea Ryanair. Il presidente di Aerogest, società di gestione dell'aeroporto di Trapani Birgi, Salvatore Ombra, ha preso parte al vertice, che ha sancito un nuovo slancio per l'aeroporto di Trapani. Presenti anche il presidente della regione siciliana Nello Musumeci e la prima linea della compagnia low cost, il CEO Eddie Wilson, Raymond Keller, direttore sviluppo rotte
Jason McGuinness, direttore commerciale. È emerso il comune interesse a potenziare il traffico su tutta la Sicilia, fino a raggiungere un traffico di 25 milioni di passeggeri, in particolare sul territorio di Trapani, con l'aumento delle rotte invernali e per la successiva estate. Nei prossimi giorni ci saranno notizie sulla Winter. Da parte di Ryanair ha anticipato il presidente Ombra. Entro ottobre ci sarà un nuovo incontro per valutare ulteriori prospettive sull'aeroporto di Trapani Birgi. Quando la politica migliore e la buona amministrazione si uniscono, la sintesi produce sempre qualcosa di buono. Un futuro non solo auspicato, ma finalmente possibile, un segno tangibile per l'economia del turismo e di tutto il suo indotto, che non mi stancherò mai di dirlo. Se saremo bravi, accogliere ed ottimizzare ci darà la dignità che meritiamo. Cioè il presidente della regione siciliana, Nello Musumeci, era intervenuto sulla questione al margine dell'incontro, parlando del potenziamento dei collegamenti per Trapani, dove da almeno 2 anni si registra una robusta crescita in termini di movimenti, di passeggeri e della volontà di continuare a sostenere la strategia della compagnia irlandese. L'amministratore delegato di Ryanair, Eddie Wilson, ha ribadito: per noi di Ryanair la Sicilia rimane uno dei mercati più interessanti. Non è un caso che assicuriamo nell'isola oltre 100 tratte, di cui 60 internazionali, e che continuiamo ad effettuare nuovi investimenti, specie nei collegamenti interni. Camion in fiamme sulla Messina-Palermo, panico per gli automobilisti. I dettagli nel servizio. Quella di ieri è stata un'altra giornata da incubo per molti automobilisti in viaggio sull'autostrada A20 Messina-Palermo. A causa di un camion in fiamme all'uscita di una galleria si sono registrati gravi disagi e anche momenti di paura. Il mezzo pesante nel pomeriggio è andato a fuoco a pochi metri dalla galleria Telegrafo, in direzione di Marcia Palermo, bloccando totalmente il traffico in una calda giornata estiva. Il fumo ha velocemente invaso la carreggiata, costringendo gli automobilisti a fermarsi in attesa dei soccorsi. Scene da incubo in particolare per coloro che si trovavano dentro la galleria. Le file hanno raggiunto diversi chilometri di lunghezza e in tanti sono scesi dall'auto per uscire a piedi dalla galleria per l'impossibilità di respirare e per il grande caldo. Panico per alcuni automobilisti che sono fuggiti per la paura. Gli agenti della Polstrada intervenuti sul posto hanno cercato in ogni modo di fronteggiare l'emergenza, provando a dare un immediato aiuto ai viaggiatori rimasti bloccati. A domare il rogo sono stati i vigili del fuoco che hanno dovuto lavorare per qualche ora. Presente sul posto anche il personale del CAS, Consorzio Autostrade Siciliane. Solo nel tardo pomeriggio la situazione è tornata lentamente alla normalità. Il mezzo è andato totalmente distrutto dalle fiamme. Fortunatamente non ci sono state vittime, ma quanto accaduto ripropone il problema delle criticità presenti nell'arteria. Appena qualche giorno fa gli utenti hanno subito altri disagi a causa della chiusura dello svincolo di giostra per i lavori di bitumazione. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.